Buongiorno, sono Rino Vallone. Volevo dare qualche notizie molto fresche di un personaggio famoso ma totalmente sconosciuto nello stesso tempo, che si chiama Pitagora. Perciò nessuno va a negare che è famoso, ma salvo il suo teorema, di quale non mi ricordo assolutamente, ci sa pochissimo. Nello stesso tempo, Pitagora è l'erede di una tradizione straordinaria, che è la tradizione greca fondata da un iniziato di quale anche la memoria ci è arrivata in un modo, diciamo, quasi mitologico, che si chiama Orfeo. E Orfeo è completamente in tutta questa tradizione favolosa del mondo celtico, che riempiva in questi tempi remoti tutta l'Europa e che avevano per caratteristica maggiore il rifiuto assoluto dei stati, della creazione di uno Stato, perché funzionavano esclusivamente sul modello della città, perché unicamente la città permetteva la democrazia, perciò la governanza del popolo dal popolo, e che sapevano perfettamente che fuori della città la tirannia era incontornabile, e perciò che hanno lottato fino all'ultimo soffio per impedire la vittoria dell'impero romano, sapendo perfettamente che il successo dell'impero romano con la vittoria di Giulio Cesare su Vercingetorix un po' prima del Cristo, mi sembra, era la fine definitiva della libertà nella coscienza umana. Allora Orfeo era il grande protagonista, descritto come un musicista straordinario, come che domesticava gli animali al suono della flauta, e dopo ritroviamo il mito di Orfeo nella storia di Francesco di Assisi, per esempio, perché tutti questi miti sono le cisterne di memoria a quale regolarmente la storia farà riferenza attraverso altri personaggi che ma in realtà hanno per scopo di resuscitare quelli che sono diventati mitologici, perché abbiamo dimenticato la loro esistenza reale e l'abbiamo trasformata perciò in mitologia. E c'è un grande collegamento fra Orfeo e Apollo. Apollo che in Grecia era Helios, e c'è tutto il personaggio di Apollo è una trascrizione del mito di Orfeo. E Orfeo è quello che ha cominciato a stabilire le scuole iniziatiche e le scuole, diciamo, della saggezza in Grecia, e di quale troviamo l'equivalente nella parte occidentale dell'Europa di questa epoca tramite i Merlini. I Merlini, su quale
potrei dire tante cose. I merlini erano il 21 giugno c'era una festa celtica che era la festa di Beltane, era la festa del fuoco. Perciò ogni 21 giugno era la festa del fuoco e dell'amore, perché l'amore è la liberazione del fuoco all'interno del corpo umano. Il risultato, ogni 21 giugno c'era un ragazzo che faceva parte delle scuole maschili che trovavamo in Grecia. Anche i giochi olimpici non era una esclusività della Grecia, o almeno la mens sana in corpore sano era generalizzata in tutto il mondo antico, che Giulio Cesare ha descritto come barbaro, perché i vincitori hanno sempre interesse a dimostrare che gli altri sono dei barbari e che loro rappresentano la civiltà. Mi spiace di dire questo agli italiani. E allora questo ragazzo, scelto fra i più meritanti, doveva affrontare a mano nudo il grande cervio della foresta, e perciò c'era questa straordinaria confrontazione. E immaginate che quando hai un cervio davanti a te, se non sei investito integralmente della forza di vita universale, sei applastato totalmente. Ma giustamente in questi tempi remoti si insegnava già ai giovani come diventare i ricettacoli di questa potentissima forza universale, fino al punto in quale nessuno poteva resistere, e gli arti marziali sono ereditati delle memorie di questi tempi remoti. E allora il nostro giovane affrontava il cervio sacro, e se vinceva diventava lì rappresentato una ragazza, perché c'erano le scuole per i maschi e le scuole per le femmine, e le femmine, i maschi erano, diciamo, gli integratori della luce universale, e le femmine erano le guardiane della luce. Perciò tutti i tempi erano guardati da Vestale. E a questo punto, perciò lì rappresentata questa ragazza che era scelta come la più pura, la più, diciamo, amante di tutte le altre, e 9 mesi dopo nasceva un merlino, perché era la grande festa dell'amore, e se volete tutta la gente faceva l'amore. E 9 mesi dopo, perciò il 21 marzo, nascevano probabilmente un bel po' di bambini, ma questo ragazzo che nasceva dall'incontro del vincitore del cervo, perciò che era stato più forte della natura animale, che aveva superato la natura animale, e si era unito con la rappresentazione della bellezza, dell'armonia e della purità, e di qua con una eredando di una componente maschile potentissima, e perciò di un fuoco potentissimo, e di una componente femminile totalmente pura, un'acqua
di totale purità, nasceva il Merlino. E il Merlino perciò sapeva, e dopo riceveva insegnamenti per sviluppare queste potenzialità, ma aveva perciò la capacità di dominare le forze della natura, perché nel suo DNA il suo padre aveva vinto il cervo che rappresenta le forze della natura e sapeva curare assolutamente tutto, visto che la sua madre, con la sua purezza, non era stata contaminata dalla malattia e perciò portava in lui il rimedio alla malattia. E questo è la straordinaria storia di Orfeo, che era uno dei Merlini di questi tempi. E diciamo che ho cominciato la storia di Pitagora, ma in realtà è diventata quello di Orfeo e di Merlino. Trovo questo super divertente.